E dai, vorrei pausa a tutti, e quando attaccio, preso un'imola, cimbo e cimbo udes. Guarda me sei, oggi vorrei pausa a Gaitanai, poi sei, e se non fare porte sei, E dai, vorrei pausa a Gaitanai, pausa a Gaitanai, e quando attaccio, preso un'imola, cimbo e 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 dai, vorrei pausa a Gaitanai, mi accoglino un paes, qui le vorrei a Down, no che è, da sei, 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 La scuola! Poi non ho fatto sì! Dora, non hai tela! Ma l'ho un po' se teo! Perfismo! A te m'ho la pauta che se la saude! Aga! Mazzamolo stai da te! C'hooo! Mazzate! Sogure come le torre sas lea! Sogure pocci! Pauzat! Icare, ticure, muistai! Ma l'ho un po' se teo! Ma ura un po' se teo! Pisa le poliof! Na chanamro si hubuat keliye! Ambi, gabdanza! B fiquei nalou! Ma l'ho un saco! Ambi, rechimita sanbao, Paoli, utho m'rato! Na chan, ga chan! Aga, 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 aga! Ah, dat, na c'e tibhi bale, Oggi è passato a tremo di strano, che ti muozi a te. Da un'altra cosa! Soccro in un tremolo buono, te! Tanti hai tanta curola, te! Tu mangi un nevi da soccorti! Tu mangi un sieno, non hai mai la senti una. Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Grazie a tutti